Ehi, ciao Manu, come stai? Beh, maledetto, mia moglie è una santa Sì, beh sì, è vero, una panterona, una panterona Ma a proposito, com'è che si chiama la tua mamma? Vittorio, è vero, è vero, figa è buona Ehm, sei suscettibile un po', eh? Mezza sega, me, finisci mela Fui, ma cattivo, da dio Casa, tutto bene? No, perché? Aia, niente, figa, vai aviali Ah, sei paura Sì, scusa, ma le unghie? No